Musica Guarda, ti passo lì, in tre anni abbiamo anche il successo Sì! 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 Guarda perché va in porta e lascelo sull'indiretta! Oh, vai! Lascia, lascia, lascia! Salma, calma! Bravo, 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 bravo! Spera! Partiamo, grazie! Partiamo, guarda, guarda, guarda! Non è stato lì, non è stato lì, non è stato lì! Brava! Bravo, Luca! Bravo, Luca! Luca, sei pronto? Sì! Dai, buona cacciata! Cacciata, le uguali! Vamo, vamo! Vesci, vesci, vedi! Da, venticelizzi! Bravo! bravo arriva si crei cominciamo a girare questa palla bravo Alessio io, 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 io io, io, io io, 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 io ma regà, calmi, giochiamo questa palla che stiriamo così, eh calma, devi via piano muoviamoci bravo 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 dai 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 si muove, si semplice, semplice bravo bravo scusa o no come or come or semplice, bravo si crei, bravo c'è Lucca oh Lucca, tranquillo ancora bravo Buona vizia! Sì, non lo so, non lo so, non lo so, non lo so. Non lo so, non lo so, non lo so. Non lo so, non lo so, non lo so. Non lo so, non lo so, non lo so. Non lo so, non lo so. Non lo so, non lo so, non lo so. Non lo so, non lo so. Non lo so.